Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerò i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco. Alprolix Swedish Orphan Biovitrum SRL. Ultimo aggiornamento. 6 ottobre 2021. Cos'è Alprolix? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Alprolix durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci esteri. Cos'è Alprolix? Alprolix è un farmaco a base del principio attivo eftrennonacog, appartenente alla categoria degli antiemorragici vitamina K e nello specifico fattori della coagulazione del sangue. È commercializzato in Italia dall'azienda Swedish Orphan Biovitrum SRL. Alprolix può essere prescritto con ricetta RRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Confezioni. Alprolix 1000 UV polvere solvente per uso EV1 FLAC.no più 1 siringa preriempita 5 ml più kit. Alprolix 2000 UV polvere solvente per uso EV1 FLAC.no più 1 siringa preriempita 5 ml più kit. Alprolix 250 UV polvere solvente per uso EV1 FLAC.no più 1 siringa preriempita 5 ml più kit. Alprolix 3000 UV polvere solvente per uso EV1 FLAC.no più 1 siringa preriempita 5 ml più kit. Alprolix 500 UV polvere solvente per uso EV1 FLAC.no più 1 siringa preriempita 5 ml più kit. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Swedish Orphan Biovitrum AB. Concessionario: Swedish Orphan Biovitrum SRL. Ricetta: RRL, medicinali soggetti a prescrizione medica limitativa, vendibili al pubblico su prescrizione di centri ospedalieri o di specialisti. Classe A. Principio attivo: eftrennonacog. Gruppo terapeutico: antiemorragici vitamina K. Forma farmaceutica: polvere. Indicazioni: trattamento e profilassi di episodi emorragici in pazienti con emofilia B, deficit congenito di fattori X. Alprolix può essere utilizzato in tutte le fasce d'età. Posologia: il trattamento deve essere effettuato sotto la supervisione di un medico esperto nel trattamento dell'emofilia. Monitoraggio del trattamento. Nel corso del trattamento è consigliabile effettuare un'idonea determinazione dei livelli di fattori X per definire la dose da somministrare e la frequenza con cui ripetere le iniezioni. I singoli pazienti possono mostrare una risposta variabile al fattore X, presentando differenti emivite e differenti livelli di recupero. Nei pazienti sottopeso o sovrappeso può essere necessario modificare la dose in base al peso corporeo. In particolare, in caso di interventi di chirurgia maggiore, è indispensabile un attento monitoraggio della terapia sostitutiva per mezzo dell'analisi della coagulazione, attività plasmatica del fattore X. Quando si usa un test di coagulazione one stage in vitro basato sul tempo di tromboplastina, APT, per determinare l'attività del fattore X nei campioni di sangue dei pazienti, i risultati dell'attività plasmatica del fattore X possono essere alterati in misura significativa sia dal tipo di reagente APT sia dallo standard di riferimento utilizzato nel test. Questo aspetto è di particolare importanza quando si cambia il laboratorio o il reagente utilizzato nel test. Le misurazioni condotte con un test di coagulazione one stage e un reagente APT a base di caolino porteranno probabilmente a una sottostima del livello di attività. Posologia: la dose e la durata della terapia sostitutiva dipendono dalla severità della carenza di fattori X, dalla sede e dall'entità dell'emorragia e dalle condizioni cliniche del paziente. Il numero di unità di fattori X da somministrare è espresso in unità internazionali, UV, riferite allo standard OMS attualmente vigente per i medicinali a base di fattori X. L'attività del fattore X nel plasma è espressa in percentuale, riferita al plasma umano normale, o in unità internazionali, riferite allo standard internazionale per il fattore X plasmatico. L'attività di una unità internazionale, UV, di fattori XFC ricombinante equivale alla quantità di fattori X contenuta in un ml di plasma umano normale.
Trattamento al bisogno. Il calcolo della dose necessaria di fattore XFC ricombinante è basato sulla valutazione empirica che un'unità internazionale, UI, di fattore X per chilogrammi di peso corporeo aumenta l'attività del fattore X nel plasma dell'1% dell'attività normale, UI/DL. La dose necessaria viene determinata usando la seguente formula. Unità richieste uguale peso corporeo, chilogrammi, aumento desiderato del fattore X, per cento UI/DL reciproco del recupero osservato, UI/chilogrammi per UI/DL. La quantità da somministrare e la frequenza di somministrazione devono sempre essere orientate all'efficacia clinica nello specifico caso. Se è necessario ripetere la dose per controllare l'emorragia, deve essere tenuta in considerazione l'emivita prolungata di Alprolix, vedere paragrafo 5, 2. Non si prevede un ritardo nel raggiungimento della massima attività. Qualora si verifichino i seguenti episodi emorragici, l'attività del fattore X non deve scendere sotto il livello di attività plasmatica indicato, in percento del normale o in UI/DL, nel periodo corrispondente. La tabella 1 può essere utilizzata come riferimento per il dosaggio in caso di episodi emorragici e di interventi chirurgici. Tabella 1. Guida al dosaggio di Alprolix per il trattamento degli episodi emorragici e negli interventi chirurgici. Gravità dell'emorragia / tipo di intervento chirurgico. Livello di fattore X richiesto, percento UI/DL. Frequenza delle dosi, ore, / durata della terapia, giorni. Emorragia. Emartrosi in fase iniziale, emorragia muscolare o emorragia del cavo orale. 20-40. Ripetere l'iniezione ogni 48 ore fino a che l'episodio emorragico, a cessazione del dolore, sia risolto o si sia giunti a guarigione. Emartrosi più estesa, emorragia muscolare o ematoma. 30-60. Ripetere l'iniezione ogni 24-48 ore fino alla risoluzione del dolore e dell'invalidità acuta. Emorragie pericolose per la vita. 60-100. Ripetere l'iniezione ogni 8-24 ore finché il paziente non è fuori pericolo. Interventi chirurgici. Intervento chirurgico minore, estrazioni dentarie incluse. 30-60. Ripetere l'iniezione dopo 24 ore, secondo necessità, fino a guarigione 1. Intervento chirurgico maggiore. 80-100. Pre- e post-operatorio. Ripetere l'iniezione ogni 8-24 ore, secondo necessità, fino a un'adeguata guarigione della ferita, quindi continuare la terapia per almeno 7 giorni per mantenere un'attività del fattore X compresa tra il 30% e il 60%, UI/DL. 1. In alcuni pazienti e in determinate circostanze, l'intervallo di somministrazione può essere prolungato fino a 48 ore, per i dati farmacocinetici, vedere paragrafo 5, 2. Profilassi. Per la profilassi antiemorragica a lungo termine, il regime iniziale raccomandato è di 50 UI/chilogrammi una volta alla settimana, regolando la dose in base alla risposta individuale, oppure 100 UI/chilogrammi una volta ogni 10 giorni, regolando l'intervallo in base alla risposta individuale. Alcuni pazienti ben controllati con un regime di una volta ogni 10 giorni possono eventualmente essere trattati con un intervallo di 14 giorni o più. La dose massima raccomandata per la profilassi è di 100 UI/chilogrammi. Popolazione anziana. L'esperienza è limitata nei pazienti di età e 65 anni. Popolazione pediatrica. Nei bambini di età inferiore ai 12 anni possono essere necessarie dosi più elevate o più frequenti e la dose iniziale raccomandata è di 50-60 UI/chilogrammi ogni 7 giorni. Per gli adolescenti di età pari o superiore ai 12 anni valgono le stesse raccomandazioni posologiche previste per gli adulti. Vedere paragrafi 5, 1 e 5, 2. La dose massima raccomandata per la profilassi è di 100 UI/chilogrammi. Modo di somministrazione. Uso endovenoso. In caso di autosomministrazione o somministrazione da parte di coloro che si prendono cura dei pazienti è necessaria un'adeguata formazione. Alprolix deve essere iniettato per via endovenosa nell'arco di diversi minuti. La velocità di somministrazione deve tener conto della condizione di benessere del paziente e non deve superare 10 ml/min. Per le istruzioni sulla ricostituzione del medicinale prima della somministrazione, vedere paragrafo 6, 6. Controindicazioni. Ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1.
Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Tracciabilità. Al fine di migliorare la tracciabilità dei medicinali biologici, il nome e il numero di lotto del medicinale somministrato devono essere chiaramente registrati. Ipersensibilità con Alprolix sono state segnalate, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Non sono state segnalate interazioni di Alprolix con altri medicinali. Non sono stati effettuati studi di interazione. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Alprolix durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Alprolix durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza e allattamento. Non sono stati condotti studi sulla riproduzione negli animali con Alprolix. Nel topo è stato effettuato uno studio di trasferimento placentare, vedere paragrafo 5.3. Data la scarsa, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Alprolix non altera la capacità di guidare veicoli e di usare macchinari. Effetti indesiderati. Riassunto del profilo di sicurezza. Reazioni di ipersensibilità o allergiche, che possono comprendere angioedema, bruciore e dolore pungente nella sede di infusione, brividi, vampate, orticaria generalizzata, cefalea, orticaria, ipotensione, letargia, nausea. Vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Gli effetti di Alprolix a dosi superiori a quelle raccomandate non sono stati valutati. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Antiemorragici, fattori X della coagulazione, codice ATC. B02DD04. Meccanismo d'azione. Il fattore X è una glicoproteina a catena singola con una massa molecolare di circa 55.000 Dalton. Proprietà farmacocinetiche. Tutti gli studi farmacocinetici con Alprolix sono stati condotti in pazienti con emofilia B severa precedentemente trattati. I dati presentati in questo paragrafo sono stati ottenuti mediante test di coagulazione, dati preclinici di sicurezza. I dati preclinici non rivelano rischi particolari per l'uomo sulla base del test di trombogenicità nel coniglio, modello di stasi secondo Wessler, e di studi di tossicità a dosi ripetute, elenco degli eccipienti: polvere, saccarosio, istidina, mannitolo, polisorbato 20, sodio idrossido, per regolare il pH, acido cloridrico, per regolare il pH, solvente, sodio cloruro, acqua per preparazioni iniettabili. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.